In fondo, non fare come la lanterra Destra 4, sinistra 4, due tempi, stringe 30, destra 3 Accenno sinistro lungo Accenno destro Che andiamo a una destra 4 lunga Destra 3, poi Accenno destro Destra 3 Accenno sinistro E poi 50 in discesa Destra 4, sconnessa lunga in due tempi Questa è sconnessa lunga in due tempi C'è il tornante destro e dietro la pietra Abbiamo finito la prova Occhio che dobbiamo timbrare I stayed in one place for too long Grazie a tutti Grazie a tutti Questa è sconnessa lunga in due tempi Destra 4 Tornante sinistro 70 Accenno destro Vai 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 In fondo c'è una destra 3 Ok ok Accenno sinistro lungo Diventa sinistra 4 lunga Al muretto Accenno destro Sudo Scicanna ingresso sinistro Piano sulla scicanna che viene con me Accenno sinistro 50 in discesa Qui destra trasconnessa Destra trasconnessa Destra 4 Destra 4 Piano Tornante piano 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 Dai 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 100 vai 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 Brevo bici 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 Oh, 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 oh